Ciao Bibi! Siamo Lilli e Ninni e oggi insieme cantiamo La Nella Foresta Equatoriale. Però prima salutiamo il nostro amico Ettore. Ciao Ettore! Siete pronti? Uno, due, tre! Là nella foresta equatoriale La luna scende, il sole sale In mezzo agli alberi, ai fiumi e canali Si trova il regno degli animali Leon, leone, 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 leone Ma come fa il leone? La nella foresta equatoriale La luna scende, il sole sale In mezzo agli alberi, ai fiumi e canali Si trova il regno degli animali Piton pitone, piton pitone Piton pitone, piton pitone E il pitone come fa? Leon, leone, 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 leone Là nella foresta equatoriale La luna scende, il sole sale In mezzo agli alberi, ai fiumi e canali Si trova il regno degli animali Scimione, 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 scimione E lo scimione come fa? Piton pitone, piton pitone Piton pitone, piton pitone Leone, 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 ahhh! Ciao bimbi! Ciao ciao!